C'erano uomini, donne e ragazzini. C'erano vecchi e mamme con bambini. C'erano lacrime e ricordi di vite già lontane. C'era dolore, miseria e violenza disumana. C'erano punizioni, favore forzati e assaldati. C'erano silenzi, uomini sporchi e malati. C'erano eserciti, fili spinati e freddi e prigioni. C'erano divise, numeri incisi ed esecuzioni. C'erano stenti, fame e malattie. C'erano ghetti, campi ed epidemie. C'erano pensieri ed assistenze troppo corte. C'erano attese e palpitanti, impormesse di morte. C'erano cuori spezzali e di definitivi. C'erano visioni di tramonti per quelli ancora vivi. C'erano vergogne appese all'intelletto violento, ma anche sogni e speranze fino all'ultimo lamento. C'erano pensieri ed assistenze troppo corte.